la forza il peso la gravità il pensiero che mi schiaccia e mi costringe il giorno è finito ancora un altro non posso contare sono troppi troppe le stelle troppi gli impegni troppe le cose fatte e da fare qui dal soffitto della mia stanza non le vedo ma so che ci sono mi schiacciano chiudo gli occhi le avverto le vedo sopra di me mi sembra mi sembra di sentirle leggermente scendere sempre più veloci impercettibili ma inesorabili eccole finiranno per schiacciarmi come un soffitto che si abbassa come una pressa come una pietra eppure cambia qualcosa dentro di loro la materia di cui sono fatte forse o sono io che cambio mi entrano dentro piano come una carezza cercano di sollevarmi cercano di portarmi con loro lanciano i loro fili come una sottile ragnatela che mi avvolge e io divento il burattino delle stelle mentre gli occhi chiusi si fanno più pesanti le palpebre diventano macigni sento le pupille che si muovono piano come una capriola all'indietro nell'acqua come quando ero piccolo al mare sonno sogno la gravità non esiste più sono qui sul mio letto ma non ci sono sono con loro è un miracolo che si ripete ogni notte non svegliatemi per favore non svegliatemi non fatelo non è una Grazie a tutti.